Settima batteria Junior in acqua per la sesta assenti in corsia tre Federici in cinque Marangon nuotano nella prossima Andrea Trevisioli in uno Nicolás Scalco in due in quattro Cristopher Gessi in corsia sei Leonardo Fontana Mattia Raggi in sette Verde e Santi non Creazzo Battistella Masenello Comin dalla due alla sette a metà gara ventisei diciotto Creazzo I can see the sands on the horizon at the time you are not around slowly drifting wave after wave wave after wave slowly drifting 55 43 il tempo di Creazzo Giacomo Leo Sport che si aggiudica la settima serie with us we go to the next Grazie a tutti.